Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del pesci o ascendente pesci o luna o Venere in pesci per i più esperti. Andiamo a vedere come sarà il mese di giugno 2025, iniziando con una croce celtica per vedere tutto quello che accadrà in questo mese, quali sono le dinamiche più profonde, cosa accadrà, come adoperarsi al meglio. E alla fine del nostro viaggio insieme ti leggerò il rituale della buona riuscita per realizzare tutti gli obiettivi che ti sei prefissa, che ti sei prefisso e andare incontro alla realizzazione dei grandi obiettivi dell'anima. Allora, detto questo, partiamo subito. Pesci, vediamo. Giugno 2025. Pesci, giugno 2025. Allora, andiamo a vedere qual è la guida, l'energia generale del mese. Andiamo a vedere qual è l'ostacolo o la sfida principale. Poi le radici della situazione, quello che è successo nel mese precedente, cosa accadrà in questo mese, sviluppo successivo, seconda metà, il tuo atteggiamento, influenze esterne, cosa arriva dall'esterno, speranze o timori, esito possibile, tendenza finale del mese. Allora, andiamo a vedere energia generale del mese, qual è la guida per te. L'asso di spade, la chiarezza. L'asso di spade mi parla della tua guida in questo mese, che è quello di avere le idee chiare, nuovi inizi a partire da prendere decisioni e parlarne. Cioè, voglio chiarezza in più ambiti della mia vita, quindi prendo queste decisioni, nuovi inizi sulla base di idee chiare, comunicazioni che tagliano ciò che non serve e iniziano un nuovo percorso, un nuovo ciclo. Quindi questa è l'energia generale del mese, la guida per te. Vediamo qual è l'ostacolo che si frappone a questo, la sfida principale per te. Il Papa. Il Papa mi parla di situazioni che possono ostacolare in modo, diciamo, il Papa è una figura che mi parla delle credenze, no? Delle credenze che possono ostacolare la risoluzione di questioni che invece devono essere risolti sulla base di nuove credenze. Diciamo che il Papa è un'energia che può essere anche contraddistinta da una persona che si frappone tra noi e le nostre scelte, una persona che rispecchia delle tue credenze passate e quindi ti puoi scontrare con queste persone, una persona in particolare che tu vuoi chiarezza e tagliare certe cose, però ti puoi scontrare con delle situazioni rigide che hanno a che vedere con certe credenze, con certe credenze. Sono figure, il Papa è anche una figura che mi parla di, come dire, possono essere figure pubbliche, figure istituzionali, diciamo che è come se si frapponesse un po' tra voler tagliare delle cose, iniziare nuovi cammini, avere una nuova consapevolezza e scontrarsi con la vecchia credenza. E questo scontro si può generare attraverso la relazione che hai con le persone, che ti rimandano vecchi schemi mentali. Ok, vediamo cosa c'è alla radice di tutto questo. Il 7 di denari. Allora, il 7 di denari mi parla di vedere i frutti di ciò che hai seminato fino a questo momento e quindi voler vedere i frutti, voler vedere crescere e germogliare i frutti di ciò che hai seminato anche nel mese passato, nei mesi scorsi, e anche mi parla di una certa pazienza però, anche di una certa pazienza nel voler vedere certi risultati, cioè è necessario anelare a una certa pazienza anche rispetto a magari può essere un grande muro il Papa, no? Contraddistinto con delle persone o con le quali puoi avere a che fare o ti puoi scontrare, no? Nel vedere subito i risultati di questa tua nuova scelta. Un po' di pazienza ti chiedono, perché alla base di tutto c'è la necessità
il fatto che tu hai valutato certe cose, vuoi vedere i risultati, vuoi prendere delle decisioni in base a delle cose che hai valutato attentamente alla base. Hai valutato delle cose, vuoi dei nuovi inizi su questo e ti puoi scontrare con delle credenze limitanti intorno a te. Vediamo cosa è successo nel passato recente, maggio, insomma le settimane precedenti. Sì, asso di bastoni, un altro asso. Ti è arrivata una spinta emozionale creativa, ti è arrivato qualcosa di nuovo, vuoi il nuovo, esigi il nuovo, nuovi inizi e quindi, ma soprattutto l'asso di bastoni qua nel passato mi parla di un fermento interiore tuo che si è acceso, valutando certe questioni, vuoi del nuovo in alcune questioni e ti puoi scontrare con dei nuovi, con delle rigidità imposte da un certo credo, da una certa morale sociale, da una certa morale religiosa, ok? Vediamo cosa accade nel mese di giugno 2025, quindi futuro imminente. Il 6 di spade mi parla di un possibile viaggio o di un possibile spostamento o di un allontanamento che farai. Un possibile viaggio o uno spostamento, cioè ti allontani da una certa situazione o un trasloco o un trasferimento, c'è carta di movimento, anche un viaggio può essere, decisione per un viaggio. Sì, perché hai valutato attentamente, decisione di uno spostamento, decisione che hai valutato attentamente perché ti è arrivata questa spinta emozionale creativa o emozionale, questa spinta a voler fare un cambiamento e uno spostamento. Andiamo a vedere lo sviluppo successivo nella seconda metà del mese. Un'altra carta di allontanamento e di spostamento, 8 di coppe. Allora, nel mese successivo io qua ti vedo abbandonare una certa zona comfort. Può essere di nuovo anche qui un allontanamento da una circostanza, da una persona, da alcune persone. Vuoi fare un cambio emozionale e ti vedo andare via da una circostanza che seppur ti ha dato quello che ti doveva dare in un certo momento, adesso non è più funzionale al tuo percorso, alla tua evoluzione. E infatti qua ci sono, no, nell'iconografia le coppe piene, no? Te ne vai nonostante ci siano delle coppe piene. Cosa vuol dire? Me ne vado nonostante una situazione mi abbia dato quando mi doveva dare, ma non è più momento di continuare su quel percorso. Devo andare via, una zona comfort da lasciare andare. E quindi ti vedo perché hai pensato tanto a questa cosa, 7 di denari. Hai pensato a questa cosa e nonostante ci possano essere delle credenze che ti possono tenere bloccata, tu o bloccato, tu vuoi andare. Vuoi andare, ci può essere un viaggio e poi un allontanamento emotivo da una certa situazione. Vediamo qual è il tuo atteggiamento. Tu vuoi riprenderti in mano il controllo della tua vita, sei di bastoni, vuoi avere il controllo della tua vita, ci hai pensato tanto, sì, il 6 di bastoni è una carta vincente, qual è il tuo atteggiamento? Quindi voglio riprendermi in mano il controllo della mia vita, voglio andare, voglio stare dove mi fa stare bene, voglio avere le situazioni sotto controllo, cioè, ma con successo, riprendermi un po' in mano il controllo della mia vita. Cosa arriva dall'esterno? Dall'esterno abbiamo un giudizio. Il giudizio mi parla sia di persone del passato o situazioni sospese che arrivano per essere risolte. Quindi le situazioni esterne ti propongono delle situazioni passate che devono essere, devono avere, tu devi avere un certo vigore nel voler risolvere delle situazioni che erano appese. Quindi mi può parlare di telefonate di persone che già conosci o situazioni del passato che riemergono affinché tu possa prendere finalmente una decisione in merito. Mi dice che ci sono situazioni esterne a te che devono essere risolte, che erano lì appese o che si presentano per essere risolte. Ok. Vediamo quali sono le tue speranze e le tue paure o le tue paure. Che cosa faccio? Ti dici. 2 di spade. 2 di spade mi parla di dover prendere una decisione, ma non sai che decisione prendere. Vuoi prendere questa decisione, ma hai paura delle conseguenze delle tue azioni. Cioè vuoi prendere questa decisione perché ci hai pensato a lungo, hai meditato a lungo, c'è un grosso fermento, vuoi riprenderti in mano il controllo di più situazioni della tua vita. È come se avessi paura a prendere una decisione. Però è come se, perché un passato o una certa situazione emozionale ti ha dato già tanto,
però non ti dà più per evolvere, questo è il senso, e ti scontri un po' con le vecchie credenze del dover fare, del dover essere, come dovrei essere, come si dovrebbe fare. Ok. Con certe responsabilità ti scontri che però in questo caso queste responsabilità non hanno più motivo di esistere, questo ecco lo scontro del Papa per la tua felicità. Vediamo qual è l'esito possibile, la tendenza finale del mese. Ci sono un po' di preoccupazioni riguardo a questo. Allora, le carte ci leggono l'energia con la quale noi avremo a che fare e siccome niente è scritto sulla pietra, perché tu il futuro, tu lo cambi adesso il tuo destino, cioè il destino non si cambia, nel senso a livello evolutivo è sottile come discorso, lo spiego in tutti i podcast, però tu puoi cambiare il risultato del tuo destino. Allora qua ci sono preoccupazioni, situazioni che non ti fanno dormire, 9 di spade, situazioni che mi parlano di una certa cosa. Sai qual è il succo di questa stesa? Che tu vuoi lasciare una situazione che ti ha dato fino a un certo momento, ma hai paura a farlo. Vuoi riprenderti il controllo della tua vita, vuoi si presentano delle situazioni esterne che devono essere risolte, hai paura a prendere questa decisione. Perché ti scontri con certe credenze, una certa morale, un certo giudizio. Quindi la stesa ti sta dicendo, questo è il mese in cui la tua volontà è quella, allora l'anima vuole sperimentare, arriva sulla terra per sperimentare. Che cos'è che vuole sperimentare soprattutto? Vuole soprattutto sperimentare quelle situazioni che gli danno la possibilità di superare le sue paure, attaccamenti e resistenze. Allora questa è la stesa in cui, questo è il mese in cui tu avrai la grande opportunità di superare te stessa o te stesso. E quindi non ti far prendere dalla paura, perché le paure sono strettamente legate al giudizio e alla morale che ci hanno educastrato a credere. L'anima vuole superare la paura di lasciare il conosciuto in questo mese. Allora se tu gli dai questa possibilità, tu raddrizzi la stesa, mi spiego? Questo è il senso delle carte, cioè ti dicono questo è il mese in cui devi superare delle tue paure che ti porti avanti da un po', lasciare una zona comfort che ti ha dato, oltrepassare una certa morale, un certo giudizio, non aver paura a prendere questa decisione perché è l'inizio della tua nuova vita. Ok, andiamo a vedere i mini tarocchi cosa ci raccontano, facciamoci le specifiche. Allora, voglio sapere sul Papa, l'ostacolo, la sfida principale sul Papa. Il 10 di spade. Molti di voi probabilmente si devono allontanare da una situazione relazionale che è finita. Ok? Per altri di voi è una situazione uscire fuori da una certa no apatia emozionale, perché qua mi stanno raccontando, il Papa mi parla anche di responsabilità, di credenze. Se per esempio ti senti responsabile di una situazione, laddove però è una responsabilità indotta dalla tua mente razionale, perché non è più così, tu hai un'energia autonoma qui e la necessità, ci hai pensato a lungo su questa cosa. Devi superare te stessa o te stesso, una situazione si è conclusa, può essere un matrimonio, una convivenza, una situazione anche una situazione anche di dove tu ti senti essere stata o essere stato responsabile, dove tu ti sei sentito il carico di certe responsabilità, ok? Vediamo un po' cosa accade ancora, quindi la prima parte del mese con il 6 di spade. La regina di spade. E qua vedo chiaramente che tu prendi questa decisione di allontanarti, di un trasferimento, di un trasloco, che tu sia uomo o donna non importa, lo attribuisco a te. Quindi c'è un allontanamento da una situazione, quindi uno spostamento, un viaggio, uno spostamento, stai pensando anche di prendere una decisione nuova. Vediamo la seconda parte del mese, 8 di coppe, asso di spade.
Qua hai chiaro il fatto, qua se te ne vai chiaramente, prendi questa decisione o parli con chiarezza di voler fare questo allontanamento emotivo da qualcuno oppure da una situazione che, ripeto, ti ha dato quello che ti doveva dare, ma tagli con una certa zona comfort, non ti dà più niente quella situazione, va bene? Ti ha dato a suo tempo. Vediamo sulle circostanze esterne del giudizio, cosa arriva dall'esterno. Re di spade. Qua per molti di voi c'è una persona con la quale dovete parlare, una persona con la quale le situazioni sono sospese o ci sono delle situazioni da risolvere. Vedi 6 di spade, c'è chiaramente un allontanamento, una situazione, prendo la decisione di allontanarmi e la comunichi alle persone o alla persona con la quale devi parlare. Re e regina di spade sono due persone, però hanno un carattere di freddezza, no? Cioè nel senso si decide, non c'è empatia o emozionalità qui, o emozione. Che energia ha il re di spade nei tuoi confronti? 4 di denari, sì, qua abbiamo situazioni che devono essere risolte. Questa è una persona che magari è un po' più dura, è un po' più... Può essere chiunque, qua abbiamo re di denari, può essere sull'ambito lavorativo, può essere sull'ambito sentimentale. Sì, è una persona tutto d'un pezzo, un po' inflessibile, questa persona qui con la quale ti confronti. Sono situazioni che sono sospese affinché possono essere risolte per fare un cambio. Sì. Tra l'altro, fino a questo momento abbiamo due arcani maggiori potenti, che è il Papa al blocco e il giudizio esterno, no? È una sorta di scontro con delle vecchie responsabilità o delle vecchie credenze. È ora di prendere una nuova via. Speranza e paura, 2 di spade, 4 di spade. È come se avessi necessità di meditare per prendere una decisione. Hai paura di prendere la decisione sbagliata? No, non è la decisione sbagliata, perché qua ci hai pensato già a lungo. Vediamo questo 9 di spade. Allora, esito possibile, tendenza finale del mese, 9 di spade. Guarda, prendi questa decisione. Abbiamo l'imperatrice. Io qua vedo che prendendo questa decisione tu cosa fai? Superi le paure. È un piccolo step, ragazze mie e ragazzi, è un piccolo step, perché qua superi le paure e c'è un pieno successo per te, un pieno sviluppo con l'imperatrice. Mi può parlare anche di un lavoro autonomo, di non sentirsi legato ad altro. Prendi questa decisione, uno spostamento, lasciare la zona comfort per lo sconosciuto. Fallo perché ti porterà a successo. Le carte ci leggono un certo potenziale e un certo karma con il quale tu ti confronterai. Il fatto non è quello che ti accade, ma come ti approcci a ciò che ti accade. Se ti approcci da un atteggiamento di paura e di vittima, ripeterai la stessa cosa, magari in circostanze diverse, con persone diverse. Se ti approcci in modo coraggioso, superando questa sfida, questa paura, tu hai la possibilità di un pieno sviluppo, fermando i venti nefasti del karma. Ecco perché niente è scritto sulla pietra. Ok, un'assesa da guerrieri questa, da guerriere. Adesso andiamo a vedere cosa ci dicono sull'amore. Amore per te, pesci, giugno 2025. Fino a questo momento abbiamo i segni dell'Acquario, Gemelli, Bilancia, Toro, molto forti, segni con i quali ti puoi confrontare, ma al di là del segno io vi do l'energia, ok? Allora, pesci, amore, giugno 2025. Qua c'è qualcuno che è geloso di te, amore geloso. O qua c'è un po' di c'è della gelosia qui. O c'è tensione, gelosia. Vediamo un po'. Allora, prendiamoci queste. No, queste. Allora, come vanno a stare le mie ragazze e i miei ragazzi del pesci giugno 2025?
amore, pesci, re di spade, re di bastoni. Abbiamo opzioni qua, e la morte. Per alcuni di voi ci sono delle opzioni in amore, re di spade, re di bastoni, può essere anche una donna, ci sono delle opzioni, re di spade, re di bastoni. Vedo in amore che ci sono dei cambi qua, dei cambi. Può essere che tu scegli una persona rispetto a un'altra con la quale c'è freddezza o si è chiuso un rapporto. Vedi, scegli, qua ci sono gli amanti, la scelta. Come se dovessi fare una scelta tra due persone oppure una scelta con una persona. Vediamo qual è l'energia della persona che ti viene incontro in questo mese. Re di denari, un altro re. 10 di coppe, 3 di denari. Guarda, qua vedo chiaramente che c'è una persona che vuole far funzionare le cose con te, in famiglia. Cioè in famiglia proprio re di denari, 10 di denari, scusami, 10 di coppe e 3 di denari. C'è una persona che vuole intendersi con te, fare degli accordi con te, fare dei piani con te. Sì, una persona matura, una persona responsabile, o una persona che vuole anche recuperare un rapporto per alcuni di voi. Qua io vedo, se è una persona nuova, io vedo che qua è una persona che può lavorare con la famiglia, avere un'azienda familiare per esempio. Però qua vedo una persona che tendenzialmente è una persona che sta bene, cioè che sta bene anche a livello psicofisico, a livello emozionale. Vedi, asso di bastoni. O è una persona che puoi incontrare per lavoro, con la quale può nascere una bellissima complicità di amicizia profonda, no? Che è alla base anche delle relazioni d'amore, e mettersi e costruire qualcosa insieme. Vedo una persona molto affidabile qui. E qua tu che ti trovi a fare una scelta, o tra due persone o con la stessa. Vediamo cosa succede alla fine in amore per te, pesci. Asso di spade di nuovo. Carro. 4 di denari. Per alcuni di voi prendete la decisione di allontanarvi da una persona e darvi a un'altra. Perché 4 di denari? Perché c'è l'asso di coppe, chiarissimo. Per alcuni di voi prendete la decisione di chiudere con una persona e darvi a un nuovo amore, asso di coppe, che è questa persona che ti ho descritto, perché con quest'altra c'è freddezza. È molto chiara questa stesa per un gruppo sostenuto di voi, perché io qua vedo che c'è la voglia di aprirsi al nuovo, prendere in mano una situazione, tagliare ciò che non serve. Per alcuni di voi invece, che laddove per esempio non c'è nessuno, ragazze e ragazzi single, qua io vedo che da una certa energia c'è un cambio per te a livello amoroso, c'è un cambio perché arriva una persona, può essere una persona che arriva nel posto dove arriva da te per motivi di lavoro, una persona che non abita da te magari, però qua io vedo una persona risoluta nei tuoi confronti, che è pronta a darti la coppa dell'amore. Inizialmente vedo che non ti apri subito, però poi sì. Vediamo qual è. Oppure può essere il rinnovo della stessa relazione, vedete un po'. Però con una nuova consapevolezza, questo è il senso. Vediamo energia positiva in amore per te, pesci. 7 di coppe, alcune di voi possono avere delle opzioni. 7 di coppe al positivo, comunque sia il 7 di coppe al positivo mi parla come questo bambino qui, che è felice di avere i sogni, mi parla di sogni, il tuo cuore torna a sognare, no? Il tuo cuore torna a sognare, vedo il tuo cuore libero di sognare, entusiasta, mi spiego? Vediamo energia negativa. Energia negativa, 7 di denari, è come se avessi perso un po' la pazienza con qualcuno e ti dai a un nuovo amore per alcuni di voi.
Il settimanale mi parla della pazienza, mi parla di investire nuovi frutti, però è al blocco, quindi o con qualcuno hai perso la pazienza di investire, oppure se è una persona nuova, vedo che è come se avessi avuto, fossi stanca di aspettare, di attendere, no? All'inizio non ti apri, vuoi vedere che cosa fa l'altra persona. Sì, un po' di impazienza, un po' di nervosismo sull'impazienza, o sei stanca di attendere delle promesse. È un po' così. E in questo caso abbiamo i segni dell'Ariete, Leone, Sagittario, Acquario, Gemelli, Bilancia, Capricorno, Vergine, Toro e anche Cancro. Ok, vediamo adesso, ragazze mie e ragazzi, con i miei potenti oracoli lui-lei, cosa questa persona qui, quali sono le emozioni che muovono i suoi passi verso di te. Vediamo. Per tutte le ragazze nuove e ragazzi nuovi potete trovare i miei oracoli sotto l'info box in descrizione. Tu sei l'amore, vede in te l'amore questa persona, cos'altro? Sei la mia vita, addirittura. Beh, sei la mia vita perché qua te l'ho detto, è una persona molto di spessore qui, eh? Cos'altro? Sei così dannatamente tutto ciò che ho sempre desiderato. Beh, te l'ho detto, per questa persona, e questa persona, guarda, 10 di coppe, re di denari, il 3 di denari, la carta della famiglia e della costruzione. Per questa persona sei tutto ciò che ha sempre desiderato, sei la sua vita o sarai la sua vita, sei ciò che incarna l'amore. Poi per ognuno di voi siete voi poi a decidere, no? Ok. Sì. No, sto guardando la stesa precedente perché è la stesa generale, no? Il senso qual è? Prendere delle decisioni con la realtà esterna anche, che chiudano una certa situazione e si aprono a qualcosa di nuovo che già maturava in te, perché già hai riflettuto e hai atteso. Ok. Vediamo adesso il rituale della buona riuscita per te. Prima di tutto estraiamo una carta del drago immaginale per vedere cosa ti dice per andare incontro a quell'asso di spade che ricordiamo è la carta principale, la guida per te di nuovi inizi, della chiarezza mentale e come andare incontro a questo postulato. Allora, vediamo. Ah, abbiamo anche il segno dello scorpione, scusami. Vediamo, pesci. Il deserto. Il deserto, questa è una carta di grande spiritualità, profondissima. Te la leggo, perché ti fai un viaggione con questa carta. 21, il deserto. Allora, sono libertà. Rappresento il valore più alto per gli umani, i quali amano, hanno fede, salute e prosperità nella libertà. Quando sei libero, sei come vento nel deserto. Non puoi essere arginato, porti in alto la terra. Fai della sabbia un mare di onde, modelli le rocce. Punta alla libertà, perché essa è il valore più grande. Infatti, questo è il mese in cui vuoi sentirti libera o libero, ricordiamo il 6 di bastoni qui. In presenza di questa carta devi lasciare andare attaccamenti e zavorre o partire per un viaggio. Guarda se non ti ho detto qui viaggio, viaggio. E lasciare andare attaccamenti e zavorre. È un po' il succo di tutto, no? Cerca di individuare i pensieri che ti imprigionano e seminali nella terra affinché possano trasformarsi in nutrimento per la tua libertà, in poesia. Adesso ti leggo il rituale della buona riuscita, che è potentissimo, potentissimo, ok. Cammina lentamente nella tua stanza o nella natura e simultaneamente individua le immagini di tutto ciò che la tua mente considera desiderabile. Successo, ricchezza, riconoscimento, affetto, giovinezza. Trova un simbolo per ciascuna di queste immagini.
Se sei in casa, puoi prendere per esempio chicchi di riso. Se sei in natura, puoi raccogliere rametti, foglie secche, sassolini. Metti gli oggetti in un sacchetto e tienilo vicino al tuo letto per 7 notti. Ogni sera, prima di addormentarti, quando sei sdraiato nel tuo letto, soffia per 9 volte l'aria fuori dal corpo lentamente, tenendo le labbra sporte un po' in fuori, come per fischiare, e immagina che il tuo respiro sia vento che soffia nel deserto. In questo modo. Visualizza il vento trasportare le tue immagini. Dopo i 9 espiri profondi, bisbiglia un semplice mantra. A te, a te, a te. Consegna al deserto, che è madre e anima, i tuoi pensieri, i tuoi desideri, e con mente assolutamente libera entra nel sonno. In questo modo il tuo spirito guida potrà trasportarti durante la notte in quei luoghi dell'underworld, del regno dei sogni, in quelle regioni della psiche dove potrai attingere grandiose forze alla fonte della libertà. Trascorse le 7 notti in un giorno propizio per te, un giorno che ti piace, perché magari è una data anniversario, oppure c'è il sole o la luna piena, oppure soffia una dolce brezza. Ok, scegli un giorno, vai in natura e seppellisci i tuoi oggetti, continuando a bisbigliare il tuo mantra. A te, a te, a te. Consegna al deserto i tuoi desideri. Una mente libera dal desiderio è una mente che esiste nella certezza della riuscita. Ragazze e ragazzi, questo è un rituale pazzesco. Perché se non sei libera dal desiderio, non lo puoi realizzare. Cosa vuol dire? Perché il desiderio ti dà attaccamento e se hai attaccamento non lo realizzerai mai. Una mente libera dal desiderio, cioè attraverso il rituale tu affidi alla terra il tuo attaccamento al desiderio e a te rimane la riuscita. Una mente libera dal desiderio è una mente che esiste nella certezza della riuscita. Ok? Questo è uno dei rituali più belli, più potenti. Quindi, ragazze mie, ragazzi, nella nostra scuola iniziatica noi facciamo magia, noi facciamo poesia, noi parliamo con l'anima, perché l'anima è la sola ed unica cosa che può realizzare tutti i nostri obiettivi. E parlando il linguaggio dell'anima si chiama, come diceva anche James Hillman, mitopoiesi, ossia attraverso il mito, la poesia, il racconto, il rituale, tu parli con l'anima, convinci il subconscio ed è fondamentale il rituale perché coinvolgi tutto il corpo affinché la memoria cellulare, così come la chiamava il grande maestro Sri Aurobindo, diventi potere automatico. Ok? Quindi, detto questo, ragazze mie, ragazzi, io ti abbraccio profondamente, noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che tutti gli dei ti benedicano. Mua!